Oggi riprendo la rubrica dedicata ai fumetti cult della Bonelli, i fumetti che hanno fatto grande questa casa editrice e questi personaggi. E sì, che ve l'avevo promesso. Oggi vi parlerò di una storia che non è un cult, è uno stracult, è un capolavoro, una delle storie più belle dello spirito con la scura. Parliamo della marcia della disperazione. In realtà la marcia della disperazione lo utilizzo come sintesi della storia, perché è una storia che si svolge in 5 parti. Ve le faccio vedere per ordine. La storia comincia col numero 163, che non è questo il titolo, perché qui finisce la storia della capanna maledetta e comincia, eccolo qua, la radura delle voci. La storia comincia con la radura delle voci, prosegue con il 164, messaggi di morte, procede con il 165, la marcia della disperazione, la sabbia è rossa e infine l'ultima vittima, numero 167. Bellissimo, ragazzi. Pubblicazione mensile marzo 1975. Testo di Guido Nolitta, che sappiamo tutti essere Sergio Bonelli, naturalmente, che ve lo dico a fare, e disegni di Gallieno Ferri, meravigliosi disegni. Ma adesso andiamo con ordine, perché c'è davvero tanto da dire. È una storia questa dove c'è di tutto, dicevo. C'è Cico, l'ironia di Cico, le gag di Cico che stemperano la tensione. È una storia che mette a dura prova lo spirito con la scura, la sua etica soprattutto. C'è una storia d'amore, un personaggio bellissimo a cui tutti gli zagoriani sono molto affezionati, che è quello di Frida. C'è anche il primo bacio di Zagor, che bello ragazzi, che bello. Ci sono nemici, amici e nemici, ma la linea che separa queste due fazioni è davvero molto sottile. Come comincia la storia? La storia comincia con Zagor e Cico di nuovo intenti nel riparare la capanna, sempre semidistrutta, soprattutto da Cico, che contribuisce a ridistruggere di nuovo la capanna. I due sembrano destinati a non trovare riparo, però vabbè, tanto è arrivata primavera. Come cosa è arrivata primavera? Ma sì, allora Zagor si ricorda che in primavera si tiene il Gran Consiglio con tutti i capi indiani, al quale lui ci tiene molto a partecipare e a fare un'entrata in scena di quelle spettacolari, come faceva una volta Zagor all'inizio, vi ricordate, faceva queste entrate in scena spettacolari per alimentare l'aura di mistero intorno allo spirito della scure, facendo leva sulle superstizioni degli indiani. Quindi lui decide di recarsi sul posto per preparare questa entrata spettacolare. Quindi lasciano i pezzi della capanna e si recano Zagor e Cico nella radura delle voci. Qui il nostro Zagor incontra il nostro amico Moltiocchi, che sappiamo essere uno sciamano indiano, però comunque un po' smaliziato. Quindi il nostro amico Moltiocchi decide di aiutare Zagor in queste sue apparizioni che poi lo spirito della scure non avrà più bisogno di fare, perché la fama di Zagor alla fine anche grazie a questa storia, anche grazie a queste storie, Zagor avrà ottenuto la- il titolo di leggenda di Darkwood. Quindi Zagor si nasconde dentro un totem e comincia ad aspettare che arrivino tutti i capi indiani. I disegni sono meravigliosi, quelli di Gallieno Ferri. Qui si parla di pace, bravo Zagor, stai mantenendo la pace a Darkwood, tutti i capi indiani sono d'accordo, tranne
un capo indiano che è Winter Snake, un personaggio bellissimo quello di Winter Snake. Winter Snake è un po' incazzato anche con i bianchi e con lo spirito della scura, affermando che dalle sue parti vengono massacrati i bisonti, che sappiamo essere fonte, oltre che di nutrimento per gli indiani, anche per le pelli, insomma, è una grave carestia si sta per abbattere sul popolo di Kiowa, di cui il nostro Winter Snake è il capo. Quindi Zagor che cosa decide di fare? Decide di intervenire e il capo Kiowa, Winter Snake, concede a Zagor 5 giorni di tempo per andare in quel posto e impedire questo massacro. Zagor si reca sul posto e scopriamo che questo massacro è dovuto a una carovana di stranieri che gode anche, diciamo, di molto rispetto da parte della burocrazia di Darkwood. Questa carovana di stranieri si è spinta oltre il territorio indiano per cacciare i bisonti, così come per gioco, solo per puro divertimento. Questi ricchi annoiati pagano una guida che, diciamo, non priva di scrupoli, però comunque è facilmente corruttibile, perché grazie ai verdoni, i soldi di questa ricca compagnia, viene corrotta e viene portata nel territorio indiano per sterminare questi bisonti, così, per puro divertimento. Se non che Zagor, quando si reca in questa carovana per impedire che venga fatto questo massacro, viene attaccato e viene rinchiuso dopo uno scontro. All'inizio sembrano essere tutti d'accordo, però in realtà poi viene catturato e viene dato in pasto alle formiche rosse. Quindi i ricconi decidono di perseguire in quello che stavano facendo. Se non che Zago riesce a salvarsi perché è salvato, e qui compare la bellissima Frida. Vi faccio vedere che i disegni di Gallino Ferri, quando disegna Frida, sono davvero, davvero, davvero bellissimi. Guardate, c'è la bellezza delle donne disegnate da Gallino Ferri. Per me è, è spettacolare, ragazzi. È spettacolare le, le espressioni che dava, che caratterizzavano lo spirito della scura disegnato da Gallino Ferri. È meraviglioso. Cioè, dovete leggerlo per capire la bellezza di questi disegni, di queste storie. Ma stringiamo. Viene salvato da Frida, che poi sembra essere molto attratta dal nostro spirito della scura, tanto al punto di baciarlo. E qui nasce una specie di storia d'amore tra Frida e Zagor, anche perché Zagor sembra essere molto ammirato dalla determinazione di questa ragazza. Ma stringendo, Winter Snake si reca sul posto, non trova lo spirito della scura, gli viene detto che lo spirito con la scura non era mai andato lì, quindi si sente tradito da Zagor e quindi decide di porre fine con i suoi guerrieri a questo massacro e decide di sterminare questo gruppo, questa carovana. Zagor alla fine si trova in una situazione, ahimè, alquanto pesante, perché vuole impedire il massacro e si trova a uccidere gli indiani. C'è una scena bellissima in cui c'è una riflessione di Zagor in cui sta sparando agli indiani, eccolo qua, è bellissimo. Non mancano le parti toccanti in questa storia. Zagor dice per tutti i tamburi di Darkwood: che maledettissima, assurda situazione. Proprio io, uno dei pochi difensori degli uomini rossi, sono costretto a ucciderli. Qui vediamo Zagor che spara a un indiano, cioè quindi si trova in una situazione
dove viene messa a dura prova la sua etica, perché lui difende gli indiani, ma difende anche i bianchi, nonostante questi non lo meritano, però per Zagor nessuno merita di morire e ogni vita è preziosa. È pazzesco, non posso fare altrimenti. Se questi idioti dal sangue blu lasciano la pelle qui nella prateria, il governo scatenerà sicuramente la feroce rappresaglia, la più feroce rappresaglia di tutti i tempi. Quindi, che succede? Se questi indiani riescono a sterminare questa carovana, poi il governo interviene e quindi ci saranno guerre su guerre su guerre. Violenza chiama violenza. Zago cerca di appianare queste, diciamo, divergenze tra i bianchi, gli Yankee, chiamiamoli così, e gli indiani, parlando con Winter Snake. Ma prima di questo c'è tutta una rocambolesca fuga di questa carovana che, nonostante tutto, non riesce a sfuggire agli indiani di Winter Snake. Quindi da qui il titolo, La marcia della disperazione, cioè loro sono costretti ad abbandonare tutto e a spostarsi, a fuggire, per scampare gli indiani di Winter Snake. Ce la faranno? No, che non ce la faranno. Però Winter Snake, nonostante la sua, diciamo, determinazione, alla fine decide di ascoltare lo spirito con la scura e di giungere a patti. Chiede la pelle di Memphis, la guida corrotta che aveva portato questa carovana nel territorio indiano, ma Zagor rifiuta, se non che lo stesso Memphis sarà assassinato, quindi homo homini lupus, ragazzi, cioè qui si vede proprio la- l'animo umano che viene fuori, ognuno pensa a salvare la sua pellaccia, homo homini lupus. Alla fine Zagor decide di porre fine a tutto questo e lui stesso si offre come vittima sacrificale per la vendetta di Winter Snake, l'ultima vittima. Qui si conclude la storia con Zagor che viene portato nel territorio di Kiowa e viene torturato prima dalle donne, frustato. Quando tocca ai guerrieri, Zagor ricorda loro che tante volte lui gli ha salvato la pelle. Violenza chiama violenza. Zagor ricorda loro che se lo uccidono in quel modo, gli altri indiani si scateneranno contro Chiova per vendicarlo. Quindi, qual è la soluzione? Un duello tra Winter Snake e Zagor. Chi vince avrà ragione. Quindi in questo duello Zagor si trova ad affrontare Winter Snake e riesce a vincere. Non esce incolume, però riesce a vincere. E nel momento in cui deve uccidere Winter Snake, lui si rifiuta di farlo e fugge via in modo spettacolare, così ottenendo quello che voleva, riaffermando la leggenda dello spirito con la scura. Quindi la storia si conclude così. Zagor poi viene recuperato, deve affrontare poi il pericolo più grande che è quello di Frida, e lui, Frida che ha intenti di matrimonio, e lui scapperà, non è scappato di fronte alla furia di Winter Snake, scapperà di fronte alla bella Frida. Mm, bellissimo. Anche Cico naturalmente si ritroverà in medesima situazione, ma con ben altri metodi, eccoli qui, con ben altri metodi riuscirà anche il nostro Cico a scamparla. Bellissimo, ragazzi. Quindi la conclusione è che lui riesce a riportare la pace perché poi la carovana, quello almeno ciò che ne rimane, decide di togliersi dalle palle, scusate il francesismo, e promettendo di non avere più rappresaglie verso il popolo Kiowa. Quindi, diciamo,
è una pace imposta, quella che Zagor impone. E qui vediamo davvero che lo spirito della Scure in questa grandissima storia si impone davvero come eroe, leggenda e difensore di Darkwood, non solo tra gli indiani, ma anche tra i soldati. Storia bellissima, avventurosa dall'inizio alla fine. Non riuscirete a scollare gli occhi da questa storia. È una storia di quelle davvero che è come dovrebbe essere un fumetto, ragazzi. Un fumetto dovrebbe essere così, dovrebbe proprio rapirti totalmente come ha fatto con me e con tanti altri lettori, perché parliamo di una delle storie più grandi, più belle dello spirito con la scura. Così dovrebbe essere un fumetto. C'è tutto. C'è l'avventura, c'è il romanticismo, c'è l'ironia, c'è davvero tutto. Non manca la tensione che è alle stelle, non manca l'avventura grandissima di Zagor. Se questo video ti è piaciuto, lasciami un like e condividi anche il video per farlo conoscere. Ah, io vi ricordo che se volete leggere, questi sono naturalmente originali dell'epoca, ma se volete leggere la storia è stata comunque ristampata in un volume che trovate in libreria. Andatelo a cercare perché ne vale davvero la pena. Lo potete sapere solo leggendola, quanto è bella questa storia, che capolavoro è. Se non siete ancora iscritti al canale, iscrivetevi, aspetto i vostri commenti, io vi saluto, ci vediamo alla prossima, sempre qui sulla soffitta di Pippo.